La noto Catania onora al meglio la memoria di Francesco Scuderi, stravincendo, nell'anniversario della sua scomparsa, il derby con la Muri Antichi. Evidente il gap tecnico tra le due squadre con la formazione guidata da Peppe Dato che, dopo aver subito la rete iniziale di Sheba, comincia a macinare gioco. Il primo quarto è già indicativo della direzione che la gara andrà a prendere, con i rossazzurri che reagiscono subito e con la doppietta di Privitere, le reti di La Rosa e Giorgio Torrisi a firmare il 2-5 parziale. Il solco si allarga ulteriormente nella seconda frazione con Cacare e Soci che arrivano alla pausa lunga sul 3-9. Il tema della gara è delineato. La noto Catania attacca e sa far male otto volte su dieci, divenendo persino cinica. Alla Muri Antichi le occasioni non mancherebbero per tenere maggiormente viva la partita, ma difficilmente il palleggio dei ragazzi allenati da Mauro Maugeri trova la rete. Nella seconda metà di gara il copione non cambia. Giusto nel terzo tempo la famiglia Muri Antichi sembra poter tenere botta, ma il 2-3 parziale in favore della noto Catania non è neanche una magra consolazione, quanto un peccato dei ragazzi di Peppedato che, da volta, avvertono cali di tensione comprensibili al cospetto di un avversario poco efficace. In ogni caso il dominio rossazzurro viene ratificato nell'ultimo quarto, con 1-0-3 che spegne anche le velleità di sconfitta onorevole della Muri Antichi e che scrive il 5-15 finale, risultato che per una volta riassume perfettamente quanto accaduto in Vasca. Nel post-gara soddisfatto Peppedato che si gode la partenza sprint dei suoi con due vittorie su due gare in campionato. Sconsolato invece Mauro Maugeri che ammette non c'è nulla da salvare, ci hanno sovrastato. Tra le altre siciliane male la siracusana Sette Scogli sconfitta 9-3 in casa della Rari Nantes Salerno. Sorride invece il Telimar Palermo che espugna la vasca della Roma Arvalia per 6-7. La classifica vede adesso la noto Catania nel gruppo di testa con Latina, Waterpolo Bari e Roma Nuoto a quota 6. Tra le inseguitrici immediate anche il Telimar Palermo a 3 punti, mentre nella seconda parte di classifica troviamo il Sette Scogli ottavo a quota 1 con la Muri Antichi che divide l'ultima piazza insieme a Frosinone e Civitavecchia, tutte a 0 punti.